I giorni in cui il Movimento 5 Stelle non succederà mai se dovesse alleare con i partiti responsabili di soluzione dell'Italia, io lascerei il Movimento 5 Stelle. I giorni in cui il Movimento 5 Stelle non succederà mai se dovesse alleare con i partiti responsabili di soluzione dell'Italia, io lascerai il Movimento 5 Stelle. I giorni in cui il Movimento 5 Stelle non succederà mai se dovesse alleare con i partiti responsabili di soluzione dell'Italia, io lascerai il Movimento 5 Stelle. I giorni in cui il Movimento 5 Stelle non succederà mai se dovesse alleare con i partiti responsabili di soluzione dell'Italia, io lascerai il Movimento 5 Stelle. I giorni in cui il Movimento 5 Stelle non succederà mai se dovesse alleare con i partiti responsabili di soluzione dell'Italia, io lascerai il Movimento 5 Stelle. I giorni in cui il Movimento 5 Stelle non succederà mai se dovesse alleare con i partiti responsabili di soluzione dell'Italia, io lascerai il Movimento 5 Stelle. I giorni in cui il Movimento 5 Stelle non succederà mai se dovesse alleare con i partiti responsabili di soluzione dell'Italia, io lascerai il Movimento 5 Stelle. I giorni in cui il Movimento 5 Stelle non succederà mai se dovesse alleare con i partiti responsabili di soluzione dell'Italia, io lascerai il Movimento 5 Stelle. I giorni in cui il Movimento 5 Stelle non succederà mai se dovesse alleare con i partiti responsabili di soluzione dell'Italia, io lascerai il Movimento 5 Stelle. I giorni in cui il Movimento 5 Stelle non succederà mai se dovesse alleare con i partiti responsabili di soluzione dell'Italia, io lascerai il Movimento 5 Stelle. I giorni in cui il Movimento 5 Stelle non succederà mai se dovesse alleare con i partiti responsabili di soluzione dell'Italia, io lascerai il Movimento 5 Stelle.